Allora, qui parliamo dell'inox meccanico automatico, che è una realtà che è uscita in pratica alla Fiera di Basilea. E per la prima volta appunto l'automatico e il movimento meccanico su un inox che chiaramente è fatto con una cassa indistruttibile, vetro zaffiro, le qualità di inox le sappiamo, cioè sono veramente altissime. La cassa di un 43 mm monta un movimento del 28-24, due sono i quadranti, un blu e un nero grigio con la possibilità del bracciale, e il cinturino è in diciamo legno, adesso la parola tecnica non me la ricordo, basta, mi pare che non ci sia altro.